È arrivato il mago di acqua Palanquat, nel vestito che gli han dato le conchiglie. È arrivato sopra l'onda Borivash, è arrivato con la spada e quattro figlie. Ma questa notte un temporale mangerà per sputare un sole in cielo domattina. E nella mano porta nebbia bianca e blu, e lui può fermare il lupo e la faina. Ma nel suo occhio c'è una luna per metà, e nell'altro c'è la parte che rimane. La sua spada un tempo gliela regalò un fantasma delle nebbie assai lontane. Quattro colpi per chiamare il nuovo tuono, quattro colpi per aprire la foresta, e la spada cento volte girerà per viaggiare nella notte finché basta. Lo salutano i Kavedan in silenzio, e lo salutano anche i gufi dalle piante. Il suo canto per chi ascolta canterà, trasformando la paura in un brillante. Il mantello è molto lungo e molto scuro, lungo come il cammino che ha percorso. Dentro il fiume le sue figlie farà bere, ordinando all'acqua di fermare il corso. Se cammina lui rumore non ne fa, se sta fermo muove quel che non si vede. È veloce come il lupo nel viaggiare, sembra dietro ma di colpo ti precede. La sua spada in mezzo al prato impianterà per far crescere una pianta di betulla. La betulla poi se lo ricorderà e nel vento si trasformerà in anguilla. Arrivato il mago di acqua Palanquat, è arrivato il mago di acqua Palanquat.